vecchio, una scuola piena di ragazze, un professore un po' sbadato e un figlio che, non sa cosa lo aspetta. È l'inizio dell'avventura di Kakinmano. La famiglia Kazimano ha fatto i bagagli per seguire papà nel suo nuovo lavoro. Un istituto pieno di fanciulle in fiore e un professore che dimentica il pranzo ogni giorno. La mamma urla portalo tu e Kakinmano parte un po' giù, ma tra i corridoi si ferma all'improvviso. Vede una ragazza col cielo nel viso. Lei non sorride, sempre un po' arcigna, ma quando rutta la scuola si inchina. Kakinmano arrossisce e poi sviene, ma il destino li lega come due catene. Fosukia, che tempesta fai, ogni tuo sguardo è un fulmine guai. Tra mille venti, confusione e amore, sboccia piano piano un nuovo umore. Chi dice che l'amore fa rumore e tra un rutto e un cuore in batticuore. Fosukia e Kakinmano si cercano, si trovano e non si lasciano più. Una storia